basso? Sì, contro il muro. Contro il muro? Mi hanno dato tanti punti, sì. Ai, quanti punti hai avuto? Hai mai sbattuto il cocci già? Vedi? Si vede dalla camera? Sì. Questo qui dobbiamo andare a sistemare. Ecco fatto. Visto che non c'è nessun dolore, ho ragione, Sì. la paura c'è sempre. È assolutamente normale, ok? Gli occhi hanno un problema. Guarda, spingi in alto e subito tanti, giustamente. Questa paperella, mi piace la paperella. Un po'. La vedi già subito doppia. Spingi in alto e subito cede. E subito qua cedi, spingi, cedi completamente. Sì. Voglio fare un test. Perché tocchiamo, sicuramente si tocca il nervo e si cede tutto. Metto questo magnete semplicemente. Mamma mia, proprio. Fa anche male, infatti. Qua tantissimo. Sì. Qua molto di meno. Ah, Già da voglia, subito. tantissimo. Tantissimo, vero?